My lover's got humor. She's the giggle at a funeral. Knows everybody's disapproval. I should have worshipped her sooner. If the heavens ever did speak, she's the last true mouthpiece. Every Sunday's getting more bleak. A fresh poison each week. We were born sick, you heard them say it. My church offers no absolutes. She tells me worship in the bedroom. The only heaven I'll be sent to is when I'm alone with you. I was born sick, but I love it. Command me to be well. Sarebbe un ragazzino bellissimo. Ma non lo è. Perché tu lo hai perso. Che vuol dire che l'ho perso? Non è mica un mazzo di chiavi. Non si perde un bambino. No, infatti. Non si perde un bambino. Non c'eri al funerale? Stavo festeggiando. Che cosa? Sua morte. Sento proprio che non hai capito esattamente attraverso che cosa mi hai fatto passare. Credo di essermela fatta un'idea. Stai per dire un'altra delle tue cattiverie? Un'altra verità. Sentiamo. Tu eri e sei una morta di fame. Sarebbero parole sprecate. Ne hai sprecate tante oggi. Che differenza fa? Io ho sempre la mia armatura invisibile, prova di bomba atomica. Non volevo che mio figlio avesse bisogno. Perché non me l'hai mai detto? Perché pensavo che tu avresti creduto che era tutta una serie di scuse per fregarmene di tutto. No, non l'avrei pensato. Sì, che l'avresti pensato. So quello che hai provato. Posso giurarti che a suo tempo non lo sapevo. Non era mia intenzione farti così male. Fino a quel momento non sapevo che cosa fosse la disperazione, sai? Non sapevo che cosa fosse la rabbia. Non sapevo nemmeno che cosa fosse l'odio. Lo so. Almeno tu hai avuto la gioia di vederlo crescere per 4 anni. Io non ho avuto nemmeno questo. Il buio non esiste, non è altro che assenza di luce. Mio figlio era il sole.